rubagliela non associamo nevi carto scrivilo sotto, a sopra ecco come nasce l'opera d'arte signore e signori dove pariamo? va bene ci sta nevi carte di qua ed ecco l'amiche che parte con la sua vena artistica che è successo? non va va vede è stato boicottato non ci posso credere c'è dai si è ingrippata veramente si è ingrippata veramente non per scherzo Rocco salvaci tu giustamente come si dice nella vita c'è ragione Rocco c'è ragione Rocco grande ci ha fatto proprio il culo anche qui con l'altro spray una meloda no? una? una me? ok un piccolo aggiornamento da campo staff nevi carte tutto bene ci sono anche i dinosauri a nevi carte oltre il presidente della regione che salutiamo qua la volpe la volpe la volpe Quello di rapida Wow La volpe Guardate questo è fantastico Fatto oggi eh Fatto oggi Stavo di riuscire a chiedevo Bellissimo Per non parlare di Mariangela Calabrese Professionista Mariangela Calabrese Ma che dobbiamo lasciar qua? Che vuoi fare? Te li vuoi riportare? Sì E rimbussa Lasciando i cavalletti Ma che fa? No lascio solo Vabbè Sì io penso Il mio lo lascio lì E poi e poi Ti amo Non posso Non posso Ti amo Il più passo di neve Che fare porco Fare Peppa Pig Colorato E' un'altra Bellissima Bellissima Dobberman Vacca Porca vacca Questa rosa qua è bellissima Con gli schizzi Mamma mia l'arte L'arte Ecco l'arte Prezzo Prezzo Eccola amici Ciao Chi è? Che dipinge il circobaleno Che sono delle rocche canine sfraffate? Eh? Oh Dove le trovate queste? Sfraffate su un albero Il bucaneve di Silvia Sbardella signori E il campo staffi Come si è andata a fare un giro con Michi Ma si mangia? Sì Tra un quarto d'ora La scuola e ci porta me Che è un piccolo aggiornamento da quanto staffa Lascia la sicurezza Che vuoi farla diutere? Non lo so Se c'è qualcuno che ti contiene Non ti contiene nessuno Non penso che ti toccherà qualcuno Perché che c'è nessuno? Penso che portarsi di bucaneve Sarà una cosa incredibile Però bello questo Ti piace no? Sì Non ho finito ancora Allora Ok Il primo quadro di Michi 12, 12, 12 E il primo quadro di Sardegna